Ciao a tutti, sono Davide. Allora oggi andremo a preparare la piadina fritta. Attenzione! Questo canale non è adatto a chi ha problemi di colesterolo, glicemia o di pressione alta. Buona visione! Allora, quest'estate sono stato in ferie in provincia di Ravenna, su i lidi ravennati, diciamo, e sapete che lì ci sono i chioschi dove fanno le piadine e una mia amica che ha un chiosco mi ha dato la ricetta per fare la piadina fritta. È diverso tempo che la mangio e mi piace un sacchissimo, insomma sono riuscito un po' a farmi dare le dosi, quindi oggi vi ripropongo questa ricetta che è originale, dopo ci saranno tantissime varianti, quindi non prendetevela chi la fa in una maniera o nell'altra, io vi do le dosi che mi hanno dato e vi assicuro che viene veramente buona. Cominciamo. Allora, 400 g di farina 00, comunque io ho qua il sacchetto della farina che me lo tengo da parte per un po' spolverare il tagliere e se per caso l'impasto risulta troppo umido, 150 g d'acqua, 30 g di latte, 8 g di sale, 80 g di olio evo e una bustina di lievito per torte salate che è circa 7 g. Cominciamo, facilissimo, oggi non usiamo la planetaria, andiamo a mano, quindi impastiamo nella ciotola, buttiamo la farina direttamente, tutto in ciotola, tutto, quindi farina, ecco qua, quindi andiamo a mettere il sale. Quindi prima tutte le polveri, l'acqua, il latte e l'olio. Ecco, vedete, già questa è una differenza, che noi nello gnocco fritto ci mettiamo lo strutto, però anche là chi la fa come vuole, insomma, ecco. Comunque se uno volesse cambiare l'olio con lo strutto, lo stesso quantitativo, diciamo, 80 ml d'olio, 80 g di strutto. Bene. Tutto in ciotola, vado con la forchetta finché non si raggruma tutto l'impasto, non prende un po' solidità e poi dopo passiamo al tagliere e andiamo un po' a mano a impastare. Passiamo sul tagliere. Benissimo. Ok, questo non ci serve più. Spolveratina di farina e andiamo a impastare a mano. Impastate energicamente perché così tutti gli ingredienti si amalgamano bene, il sale va un po' dappertutto, se no comunque non va lavorata tantissimo, dal momento che diventa un po' liscia è pronta, ecco. Guardate, va benissimo così, vedete, non è abbastanza liscia. Adesso mi faccio un bel filoncino in questa maniera. Con un impasto del genere all'incirca verranno 4-5 piadine, dipende dalla dimensione che volete ottenere. Comunque più o meno è la dimensione della piadina, sapete che è così. Noi andiamo a farla uguale però fritta, quindi facciamo 5 pezzettini, 1, 2, 3 e 5. Poi se non sono tutti uguali va poi bene lo stesso, insomma, è roba casalinga. Quindi adesso vado a dare qualche piega ai miei pezzettini e poi a formare le palline. Ecco qua.
Ecco fatte le nostre palline, non sono regolarissime ma va benissimo così. Allora adesso prima di andarle a stendere le facciamo riposare almeno 10-15 minuti, anche 20 minuti, che la pasta si rilassa, in maniera che quando andiamo a tirarla non fa l'effetto di ritiro. Quindi aspettiamo un pochettino, ci mettete sopra un burazzo e ci vediamo fra un quarto d'ora che andiamo a tirare le nostre le piadine fritte. Allora ecco qua, le nostre piade hanno riposato, adesso vedete come si sono rilassate, come sono più, diciamo, malleabili, non sono più elastiche. Quindi ci spostiamo un pochettino e andiamo a tirarla prima. Spolveratina di farina. Allora, loro la fanno rotonda, come vi dicevo, voi potete farla quadrata, rettangolare, a triangoli, come volete. Io la vorrei rifare come l'ho mangiata là al mare e quindi la faccio rotonda in questa maniera. Qua. Allora, la piadina è tirata, vedete lo spessore più o meno è questo qua, sui 2 mm. Poi prendiamo la forchetta e la andiamo a forare. Questo aiuterà la cottura, siccome andranno poi fritte naturalmente, l'olio passerà un po' nei buchi e aiuta a cuocere anche al centro la nostra piada. Bene, adesso tiro tutte le altre e poi andiamo alla frittura. Allora direi che l'olio sia a temperatura, ma per sicurezza controlliamo con il termometro. 165 gradi, direi che possa andare bene. Adesso mettiamo dentro la prima. E in teoria adesso dovrebbe venire a galla e gonfiarsi. Ecco, vedete? Ecco, guardate, la prima è pronta. Scogliamo bene dall'olio. E la mettiamo su un panno assorbente. Ed ecco qua la piadina fritta, guardate, in mezz'ora praticamente fra impasto, riposo e cottura vi preparate proprio un pranzetto o una cena con i fiocchi. Noi siamo abituati a fare dei pezzettini più piccolini, però questa qua è quella che ti offrono nei chioschi, che poi dopo la farcisci come vuoi. Difatti io ho preparato un giardinetto di salumi che potrebbe andare bene all'interno della piadina, quindi salumi abbastanza tagliati sottili, non tagliamo il salame felino a mano che poi magari quando tu la mordi ti vengono fuori le fette così. Insomma, a me piace con il prosciutto crudo, il gnocchino fritto o con la mortadella. Io adesso qua ho fatto prosciutto e mortadella, quindi anche per chi si fa i salumi fatti in casa questa è un'ottima idea per andare poi a degustare i salumi in compagnia. Insomma, l'ho fatto apposta anche un po' per uscire dal solito salame fatto in casa. Stavolta andiamo a preparare quello da mangiare col salame. Ecco, niente, vado a farcire la mia piadina fritta con del prosciutto crudo e poi vi dico com'è. Ecco, io non ci metto salse qua, secondo me molti ci mettono la maionese, le verdure, qua potete farcire come volete. Poi si piega in due. Ecco qua, e siamo pronti alla prova assaggio. Farò questo sforzo per voi.
Buona, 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 buona. Allora, non aspettate tanto dal momento che le tirate a friggerle, perché sennò poi si seccano, le fate e le friggete, poi sono da mangiare, non è che poi il gnocco fritto se lo tieni lì dopo diventa smuled, diventa mollo, cioè il gnocco fritto diventerebbe la piadina fritta, diventa, dopo poi bisognerebbe riscaldarlo che diventa biscottato, insomma questa qua voi fate mangiata, fritta e farcita e mangiata, calda. Per dire, mia moglie si fa fare l'ovetto da pucciarci dentro, diciamo l'uovo in camicia, e poi dopo ci puccia a pezzettini l'ovetto così e gli piace mangiarlo in questa maniera. Io invece lo mangio col salume che ci sta. Good. Bene, spero che la ricetta vi sia piaciuta, semplicissima da fare, quindi ci sono riuscito io che a me non sono diciamo un panatore, cioè a me piace fare la pizza, avete visto che ho il video della pizza, c'ho il fornaio che viene a darmi una mano, abbiamo fatto il gnocco alla stria, insomma alcuni video sul canale li trovate, se volete vedere, insomma il mio momento mistico di panificatore ce l'ho avuto e penso che farò anche altre cose perché ho qualche altro tipo di gnocco da farvi vedere, comunque più avanti magari vedremo. Quindi se il video vi è piaciuto mettete un mi piace, lasciate un commento se l'avete sentito, se l'avete provato a fare, insomma ditemi cosa ne pensate e direi che vi lascio gli ingredienti sotto naturalmente al video, vi lascio uno specchietto con tutti gli ingredienti che ho usato così potete realizzare in poco tempo lo riuscite a realizzare anche voi. Bene, un saluto da Davide, alla prossima video ricetta, ciao.